Aspetta un attimo. Allora andiamo. Beppe, beppe, beppe. Ok, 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 ok. Qualcuno c'è, qualche porco c'è. Adesso deve solo comparirmi anche. Non c'è, non c'è, non c'è il video per me, non c'è. Oh, dove sono andato a finire? Ancora non mi vedo. Non mi vedo, ragazzi. Un attimo solo, se c'è qualcuno lo saluto e gli mando un bacio, però ancora non c'è nessuno. Non sono ancora in live. Cioè, nel senso, sono in live, presumo, però ancora non mi vedo sul. Eccolo qua, il tablettone mi segna live come viene. Ok, allora. Adesso probabilmente devo fare anche il, come si dice, cosi preliminari. Allora, ciao Davide, ecco Emangai, ecco Alessandro, ecco Barocco, Lorenzo Brandoni, Riccardo Marchesi, Giacomo Darold, Ezio Auditore, ragazzi. Ragazzi, presto ci sarà PES, manca poco, manca relativamente poco. Ho già creato, diciamo, 5-6 giocatori. Sarà veramente qualcosa di scoppiettante, io ve lo dico. Dove ci sarà un Agi, poi il drogato dei Carpazi, in una forma che va al di là, sinceramente. Poi vabbè, lo sapete, il solito Eman, l'uomo che tenteremo di ricostruire il pene, chissà se mai ci riusciremo, sarà difficile, però ci proveremo, insomma. Un attimo solo, ragazzi, che faccio le operazioni preliminari, poi sono tutto vostro, in tutti i sensi. Allora, perché ricordatevi, un solo grido si alzerà, viva Eman, la la la. Ok. Ragazzi, siamo qua in Russia, stiamo veramente dominando, nel senso stiamo giocando bene. È chiaro che non basta, nel senso adesso voglio la finale, la pretendo sinceramente. Chiamami Brando, ecco Brando, me lo godo. Ecco Giangrosso, che Romano Giangrosso, il tuo compito sarà devastante. Dovrai, come si dice, far dimenticare al mondo il nostro presidente in difesa finché non tornerà, perché secondo me tornerà. Ciao Frank, ciao Insula, ciao Michael Wenzler. Sì, Wenzler, vabbè. Eccolo qua, Alice Beck, anche Tonina avrà un ruolo importante. Gioca incontro, ora andiamo, siamo in. Oh là, 43 abbiamo. Stiamo aumentando l'overall, bene, però cazzo è 50 il francesino. Ma perché turno 1, scusa? Ah no, semifinali siamo, che siamo contro Gallegos. Questa è duretta, ve lo dico già, però proviamoci. Qualcuno mette già di alzare il livello, io aspetterei un attimo perché se è vero che tiro bene è perché gli altri rispondono così. Ma sto soffrendo ancora, sinceramente. Allora, siamo contro il francesino. Ma l'audio c'è? Ecco Hermans. Crick, c'è anche Crick, ragazzi. Raga, domani ci sarà un video alle 14 su Magic online. Guardatelo perché ci tengo. Per chi non conosce Magic, veramente io purtroppo non sono ancora espertissimo da poter spiegare a livello eccezionale il gioco. Però seguitelo perché è veramente tanta roba. Grazie. Oh, Pippo Nicoletti. Ma Pippo Nicoletti, lo facciamo entrare in squadra Pippo Nicoletti, chissà. Però ho paura che non ci sia l'audio. Ho questa ansia adesso. Sentiamo. Ladies and Non c'è gentlemen, l'audio. welcome to this first round men's match. Please welcome the players as they take to the court. Insomma, oddio santo. Arancio contro arancio e verde. I colori Power Ranger. Il gioco è digitale. Grazie Enrico Luigi. Però senza l'audio è un po' difficile. Cosa è successo? Allora, aspetta un attimo. Perché non si sente l'audio? Ma. C'è qua il quadra che non cosa.
Ma ci dovrebbe anche essere però l'audio. Aspetta. Scusate un attimo. Cioè voi cosa sentite? Sì, ma non sento l'audio del gioco però. Allora, impostazioni, audio. L'audio c'è. Se non sento una mazza, non sento. Perché non sento niente? Setting. Ma ci dovrebbe essere tutto. Vediamo se c'è. Aspetta, usciamo. Cazzo, non posso uscire, non capisco perché non si sente. Vai, aspettiamo sta partita. Si sente. Si sente. Ma io non sento però. Perché? Oh. Cioè, non sento niente, ragazzi. Ma no, voi sentite. Dai, sentite voi. Va bene. Giochissimo a giocare. Ciao. Che sporo che risposta. È una risposta leggermente devastante, ma io non sento nulla, ragazzi. Ha fatto una risposta qua, Galle. Mamma come gioca questo. Si vede che è fortissimo. Che bello non sentire niente però, porca miseria. Questo mi fa correre abbastanza, questo mi massacra. Che sporo, che tiro! Come si fa a criticare questo gioco non lo so, è stupendo. Qua me la fa. Voi lo sentite? Io non sento niente, non capisco il perché. Qui c'è... Non riesco a giocare però così. 40. Vedi, adesso vi ho spiegato ragazzi perché non si può alzare il livello, ve l'ho spiegato. Ci vuole ancora tempo, però noi, certo, saranno una carriera lunghissima, siamo in 1000 al mondo, neanche, anche di più. Questo tira veramente da cioccolataio, Almeno un punto per la gloria. Sì, ma non sentire però è fastidiosissimo, cioè non capisco niente. Bravissimo il Come fa un salvataggio miracoloso. Servirà un cazzo. Prova il pallonetto. Guarda, io ho visto top Tennis World Tour che prenderò per PC, per carità, però. Cioè, parti dal numero 100. Hai pochissimi tornei. E non puoi creare i personaggi, cioè. No, per carità, giustamente ognuno ha il suo gusto, però veramente. Cosa ho messo? No, fuori. Ah, che era già fuori. Però ho messo un pallonetto, ragazzi. Adesso ribalto tutto, ribalto. No, che auto di merda. Sì, ma io devo sistemare l'audio, però non riesco a giocare così. No, ma sbagliano oggi, figurati, solo che in realtà sbagliano meno su Tennis World Tour. E che sono io scarso, quello è il problema. Io sto cercando di capire perché non sento, non ce la faccio a giocare così. Cioè, siamo in 41 comunque, 41 pazzi scatenati. Però non sento l'audio del gioco, perché? Fammi pensare. Qua ho tutto. Cioè, non ha molto senso sta storia, però.
Scusa, sentiamo un attimo la live, almeno capisco ragazzi, perché sennò non capisco. Allora, scusa, sentiamo roba. Essere... Vediamo se c'è... Mamma come gioca questo. Sentite sì, porca troia. Io non sento niente. Proviamo a ricollegare le cuffie, la vedo dura però, adesso se Seyman ha ragione. Ok, riprendiamo e vaffanculo, sinceramente. Se non sento, non è facile senza sentire, però vabbè. No, sento tutto, il resto lo sento tutto, fiori. Vabbè, non capisco perché. Finita sta partita magari, che non voglio uscire dal gioco, che mi la voglio comunque giocare anche se sarà durissima. Ho fatto qualche magia, ma ancora troppo poco. Cioè, siamo in semifinale ragazzi, per la prima volta, fuori. Lo riavvio dopo ragazzi, però secondo me è un problema con l'X-Split, perché sulla console non gioco da tanto con X-Split, se quando gioco con PS non ho problemi perché sono nel computer, forse della console c'è qualche problema, non so. Però probabilmente potrebbe anche essere, dopo riavvio ragazzi. Finisco la partita e riavvio, perché ho paura di perdere la partita a tavolino, che mi giri in fake coglioni sinceramente. Però se voi sentite già qualcosa, insomma. Ora non sentite voi? Vabbè, almeno siamo... No, che tiro di merda. Ciao, micro. Ma non aveva ragione. Siete nella mia situazione, ragazzi. Allora, se proprio una semifinale deve andare così, che sfiga. Oh. Vabbè, sentite il comendone, però questo è l'importante. Dopo riavvio il gioco e mi arriva. Finiamo sta partita. Faccio gli audio io. Oh, ting, oh, ting. Fuori comunque, bene. Dai che adesso facciamo il contro break. Dai che lo contro breakiamo. Che partita curiosa qui in Russia, ragazzi. Che torneazzo però. Poi, mamma mia, però, cioè, fuori. Geniale questo Kume, signori. Adesso devo andare in finale, cavolo. E adesso faccio anche l'ace per Agi. No. Vediamo l'ace per Eyman se c'è. Mamma mia, per poco, mamma. Fuori. Stiamo prendendo il ritmo, ragazzi, siamo forti comunque. No, per guardare la chat ho tirato staccio fake. Il team. Non lo so per cosa sa il team. Anche qua ha sfiorato l'ace, però dopo un primo game, guarda che culo. Il classico francese maledetto. Guarda cosa gli ho messo. Beh, questa è deliziosa quanto il pene di Eyman e si va a chiudere. Grandi ragazzi. Adesso l'ace per Agi. Niente da fare. Bella questa. Ma cosa fa? No, ho sbagliato tasto. Ma porca miseria. Fuori. Calma, Kuma, calma. Fortnite, mamma mia. Un gioco, si può definirlo così. Ragazzi, doppio fallo, il Kuma è già stanco, raga. Sente la pressione, questo è pesante, potevamo andare sul 2-1.
come fa fatica la pressione, la prima volta in una semifinale, ci sta. Mamma mia, questa la salvo per miracolo. Questo è un bel incrocio. Che è proprio strano che io non senta l'audio più che voi. In realtà, mamma mia, questa è una palla corta deliziosa come Heyman, però... Beh, questo è un altro gran colpo. Fuori. Questo è fuori però. Mamma mia. Interminabile. Però vengono fuori di quelle partite, ragazzi. Cioè, ti diverti troppo, veramente. Partita enigmatica. Bello, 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 bello. No, il vento del ventilatore, Pio. Questo è dentro? No, e questo sì però. Ciao amore. Ciao Galle. Il Gallegos, uomo curioso. Comunque ha stile, Gallegos. Non creati stilosi, cazzo. Dai, un bel ace. Ho bisogno dell'ace che non arriva, ma arriva comunque una buona cosa. Vai, TL98, sfogati TL. Ah no, questo brutto errore alla prima. Guarda come mi prendi in contropiede. Non molla il francese, non molla, non molla. Quante corte ne gioca, oh. E qua la chiudo. Ma non ci credo, non ci credo. Quando è così devo avanzare, non me lo fa il tiro automatico. Già partita eterna, le classiche partite, grande, grande. Non è ace, ma va bene. Non è ace, ma va bene. Ecco, devo fare un'altra così. E che non molla sto francesino. Madonna, che steccata. Brutta steccata, mamma mia che partitona. Adesso lo prendo io in controtempo. Questa forse mi qua, errore mio, errore mio. Niente da fare, niente da fare. Quando è il mio servizio, fa il contro break di nuovo. Ma no. Provo la top spinata. Non stiamo giocando bene adesso però. Questo comincia... eccolo qua. 2-1 per il francese. Mamma mia che partita enigmatica. La più enigmatica da quando sto giocando. Gallegos al servizio. Vediamo al servizio suo. Vediamo se riesco a rifare il contro break. Ok, 0-15. Errori gratuiti 10 per il francese, 4 per l'italiano. Ma senza audio è veramente dura. Mamma mia che tiro brutto. Niente da fare. Veramente sto qua tira bene, sto qua, per quello dico ragazzi che è ancora presto, devo salire ancora un po' di levelus. Lunga. 30-15 per il francesino che è vicino al primo set, ma noi non glielo diamo. Che sporo che ace, ciao, neanche vista partire, molto bene. Sono quelle cose che mi riappacificano con il mondo. Doppio set point. Questo è anche bello, eh? Questo è un bel incrocio. Buon rovescio.
mi scappa e perdiamo. Perdiamo il primo set e sarà difficile ribaltarla, più che altro perché vedo che è veramente gioca un gran tennis questo, eh? E intanto ci cazzi i primi 15-0. È già stato una bella impresa arrivare in semifinale, ma sto qua anche 50 di overall, cioè ne avevo 43, cioè 40, no, 43 mi sembra, se non mi ricordo. Questo è un bel colpo. E la salva anche questa. Salva anche questa. Salva anche questa. Hai ragione, Agi. Non vedo l'ora di ripartire anche con PES, raga, mamma mia. Vediamo se riusciamo a questo secondo set a fare le cose. Ah, fuori, ma perché? Non è che non uso neanche uso l'occhio di falco. Ciao Dario. Ciao Django. Che non riesco a fare ace, cioè, quello è veramente una tristezza infinita. Ma no, ma cos'è sta ciofeca? Era merito di perdere. Sì, mi sta veramente massacrando, eh. Oi! Che non riusciamo a farlo sbagliare, non fa pochi errori, per quanto insomma, ne ha fatti più di me alla fine, perché se guardiamo le statistiche ne ha fatti più di me, però... Mamma mia, quanto mi fa correre. Questo è bello. E la salva anche questa, cioè vabbè, ma non è veramente uno stronzo. Fuori. Ciao Simone Venturini. Se faccio vedere finito sta partita, riavvio e vediamo. Quanti siamo comunque? Allora, siamo una quarantina, cazzo, incredibile. Diciamo che con i soldi migliori gli attributi. Di un certo tipo di attributi. Con l'allenamento altri. Però soldi ne avevamo niente. No? Fuori, fuori, fuori. Dai, devo andare assolutamente solo 1-0. Non posso perderlo questo game, se no è finita la partita al 100%. No, io ci provo. Io ci provo. Beffo tutti con l'occhio di falco che vaffanculo. Non va. Che nervi, oh. Ecco. St'occhio di falco maledetto. Comunque è bello che puoi giocare anche il pomeriggio, mattina, cioè che adesso le partite di cartello di sera me la godo. Sì, bravo, sì, bravo. Mamma mia, nel ridere per poco cappellavo. Questo è stato un buon tiro, però sto qua recupera tutto. Ecco. Quando mi tira sti missili da fondo campo, cioè, parità 3. Ho bisogno degli ace. Eccolo qua per Agi ed Eyman a 165 all'ora. Boom. Ci voleva sto ace per il morale. Ecco appunto. No, è buona questa, eh. Cosa fa? 1-0, grandissimo. No, no, sì, 1-0. Grande. Adesso il francesino soffrirà. Il Kuma è tornato, si vede, si percepisce nell'area russa. Sono tutte le russe che stanno tifando per il Kuma perché è molto più affascinante di questo francesino mangia baguette. E intanto arriva il 0-15. Un ace a testa, però il baguette non conta nulla. Se devo un po' forzare, con dei tiri un po' più potenti.
Tipo questo. Amore mio. Ciao amore, ciao. Mi stanco di più però. Però adesso serve. Devo vincere sto secondo set. Sto tirando le mine più forti proprio. Ciao amore. Ciao bella. Ciao. Cosa ho salvato? Fuori. Ciao Jacopo Gasperini. Mamma mia, adesso stiamo veramente volando, eh? 2-0 e servo per il set. Fuori. Svegliato sì il cume. Ciao Anthony. Quando si sveglia il cume sono dolori. Adesso qua va la Lace. Lace per Agi. No. Eccoli qua i miei colpi. Molto bene. È proprio crollato il francese, ragazzi. È crollato il francesino. Comunque il top spin è il mio colpo. Cosa ho salvato? No, si rimane in campo da fenomeno. Lo sapevo, è impossibile. It's impossible, come. It's impossible. No. Porca miseria. Comunque in realtà ho capito perché non c'è l'audio. Porca miseria. Si sta risvegliando anche il francese, speriamo di no. Fuori, fuori, fuori. E si vince con un perentorio 3-0. Dopo 17 minuti del primo set e sono solo 7. Mamma mia, cosa sto facendo? Questi sono i tiri che deve fare il cume. Eccoli qua. No, mi è scivolato, ma porca miseria, mi scivola anche. Eccolo qua. Fuori, fuori, fuori. Devo dare tutto adesso. Però non tutte così perché sennò capisce. Perché comunque devi sempre variare i colpi. Fuori. Il francesino non c'è più. Notte Barto. Guarda come sto tirando adesso. Però mi sto stancando tanto. Devo stare attento. Vedi, mi sto stancando. Calma, come calma. Ciao Manuel Giordano. Play con i colpi potenti. Mamma mia, che colpo. Questa non ce la faccio. Francese rompe i maroni. Grazie Jacopo. 52 siamo, mamma mia, che drogati. Grazie, veramente. Ciao. Ace del francesino. Merda. Buono. No, fuori, ci provo, ma è fuori. Sì, di poco, ma è fuori. Il Kuma sta da poco, ho fatto quei 5-6 colpi perfetti e adesso siamo stanchi.
Madonna, è proprio andato il Cume, però non così. Sì, Luke, sì. Sì! Dai che risorgiamo. Ace, 166, buono. Non è ancora finita. Non è ancora finita la finale, la vogliamo tutti insieme. Bello, bello. Lo so che non siete in radio del gioco. Adesso, dopo questa partita, riavvio tutto. Devo dare il to per tutto, ragazzi, anche se mi stanco, fotte sega. Cosa ha fatto? Meno male che è fuori. Meno male che è fuori. Gallegos. Ha paura adesso Galle, lo vedi? Il classico Galle. E la appoggia. Deliziosa. Grazie Jacopo. No, questa è una risposta da fenomeno del Baltico, ragazzi. Veramente questa è una risposta da fenomeno. Mamma che risposte. Yes, raga, triplo breakpoint. Triplo breakpoint. Dai, la breccata della vita. Questa è la breccata della vita. Yes. Vediamo Tosimi, penso che lo prenderò comunque. E adesso servo per la finale di Mosca. Quell'ace mi ha dato quella forza in più secondo me. No, ecco, stiamo zitti che è meglio. Correct time. Il francese è nato, chiudila, sì, ci provo, Agi, ci provo. No, perché la sbaglia così semplice, però dai, sono sul classico crampo del tennista. Il Cume ha paura, si percepisce. To, calma. Serve l'ace agiano. Mamma mia, procreva l'ace agiano. Dai, mettila. Yes. Perfetto. Ci vuole l'ace che non arriva a calzo, anche soprattutto la prima di servizio. Ecco qua, si è preparato il colpo. Ok. No! Cosa ho sbagliato? Porca miseria. Questo è un breakpoint odioso. Serve l'ace agiano. Dai. E chiudi la Cume. Fuori, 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 fuori. Ci provo Jacopo, ci provo, ma è dura, senza audio è dura, senza le russe che mi cantano Viva il pene del Cume. Ah! 75 in live, cioè ragazzi, ma è panico totale, raga, panico totale. Siamo tornati in grande stile. Cosa ha preso, ragazzi? Cosa ha preso? Fuori, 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 fuori. E adesso arriva l'ace agiano, me lo sento. Mamma mia. Match point e mi... No, come cazzo l'ho salvata? Yes! E si va in finale. Mamma mia, che bell'uomo. Il nostro Cume va in finale. Incredibile emozione.
Sì, beh, in carriera siamo arrivati quasi a 200 anche in diretta. Siamo in finale, raga. Vai, spammate, spammate. E si gode, siamo in finale, siamo in finale. Ok. Siamo contro Ridgway. Ma non l'ha affrontato Ridgway? Ma... Forse in un altro match? No, è impossibile che aveva affrontato, quindi è veramente impossibile. Mi pareva di averlo già visto però. Ah no, Bickford, giusto. Usciamo un attimo, vediamo se riusciamo a mettere a posto un attimo una cosa. Vediamo un attimo. Allora. No. Adesso, raga, chiudo un attimo la live, ma non uscite, cioè, dopo cioè, si riavvia subito, quindi un momento, datemi neanche un minuto e ritorniamo tutti insieme. Al massimo io posso sentirla, se la sentite voi, non lo so, però adesso vedo di risolvere l'arcano. Vediamo se riusciamo. Vediamo se riusciamo, qua non si capisce un cazzo. Aspetta un attimo. Allora, io sento adesso. Voi sentite? Vediamo se sentono. Vediamo se sentono. Io sento adesso. Sentite i rumoretti? Godo. Ho sconfitto il sistema. L'ho sconfitto. Gioca incontro finalissima contro i due. Madonna, siamo andati, ragazzi, ufficiale. Ok. Allora, gioco incontro finale. Contro un 41, ragazzi, abbiamo l'occasione della vita di vincere il primo torneo futuri, non so, futures, come cazzo si dice, contro l'olandesino. Ecco, siamo un po' scesi come numero, però vabbè, insomma, adesso torneranno, se ci vogliono bene torneranno. Ho sconfitto il sistema, ragazzi. Si festeggia, ragazzi. Io spero in settimana. Io vorrei già cominciare in settimana, PES, Questa è la mia idea. Siamo comunque già in 50 di nuovo. Ok. Sì, la prima finale Kuma. First final in the world, in the night, in the age. Vai. Ladies and gentlemen, welcome to the second round men's match. Please put your hands together Vai. for the players as they walk out onto the court. Vai che andiamo. No, il PES 18 chiaramente. Vai. E si parte subito a bomba. Ecco, proprio no. Scherzavo. Sì, ho anche la PlayStation 4. Sfioriamo l'Ace. Ah, gioca però, Però è più scarso di me addirittura. No, questo l'ho sbagliata io. No, calma, come calma. Riordiniamo le idee. Finalmente sì. Va bene. Va bene. Adesso mi incazzo, però.
Inizio molto negativo. Sì, ma come cazzo gioca questo? Toh. Dai. 15-40. Dai. Primo breakpoint annullato. Secondo annullato e silenzio. Sì, adesso le sento le russe. 13-40. Terzo annullato, doppio ace. Mangiatemi il pacco. Deuce. Dai. 3 ace di fila. 3 ace di fila. Advantage. Toh. Prendila. No. Non ci credo. Come l'ha presa? Non ci voglio credere. Bello. Grande. Buono. Primo set nostro. Questo si può battere, ragazzi. Ciao. 11-15. Se giochiamo così possiamo anche permetterci di rialzare il livello. Però calma. Ecco, ma perché quando parlo devo succedere queste stronzate? 15-all. Ecco. 15-30. Dai. Ah. Bello, bello, bello. Grande Martino. 30 pari, chiaramente Ridway non molla. E queste sono le mie però. 30-40. Brecchiamolo subito. Poi. Giro del mondo, ragazzi. Devo tornare anche Fly, che non ho mai tempo, cazzo. Comunque domani seguite Magic, un favore del cume. Tanto andiamo subito a breccarlo. Game. Sarebbe importante un 3-0 secco. E Speragi? No, niente, quello dico Speragi non c'è mai. No, calma, cume, calma, non forzare così. 11-15. Ace. Se non c'è Agi c'è Ace, se c'è Agi non c'è Ace. 15-all. Sfattiamo su tabù. Ace per Agi. Niente da fare. Sto dominando col campo comunque, eh. Fuori. 30-15. Ciao Filippo. Ace per Agi, sfattiamo il tabù Agi. No. Sfattiamo Ace per Agi. Sfattiamo il tabù Agi, niente da fare. Eccolo, delizioso, delizioso. 14-15. Ecco il piccolo Amedeo presente. Ci sarà nella squadra, posso già confermarlo questo. Oh, incredibile, non parlo di Agi, c'è l'Ace. Lo stiamo surclassando 1-0 primo set dopo 5 minuti. Non ha scampo Ridway. Non c'è scampo. 5 ace, ragazzi. Gli ho piazzato 5 ace. No. Fuori. 15 love. Games and match. Bello. Bel colpo. 30 love. Sì, sì, molto più forte. Ma forse l'ho già battuto in un altro torneo, Ridway.
Se guardiamo negli altri video forse l'ho incontrato. Delizioso. Delizioso come il culo della Bindi, ma proprio no. 30-15. Ciao Gianni Palmieri. Paul. Ma guarda che culo. Second serve. Bello, bel colpo. 40-15. Occhio di Falco, non condivido. The ball on the left near sideline. The ball Fuori di is parecchio. out. The receiver has 2 challenges remaining. Beh, chiaramente non Game. poteva l'olandese proprio dormire. Però se li tiro sti ace. 15 love. 15 là. Per Agi. Oh! Ace per Agi. 30 love. Ma ragazzi, se tiro così però sono dolori, E comunque io mi rafforzerò parecchio nel servizio, che è importantissimo. Se poi alziamo anche il livello di nuovo, ancora di più. 40 love. Io chiuderei con un bel ace per Evan stavolta. Ecco, detto, fatto. Game. 8 ace. Dai che vinciamo il nostro primo titolo. Penso che abbiamo tutte le possibilità di farcela, non voglio portarmi sfiga. Però lo stiamo massacrando adesso, Bella corta. Qualcuno la prende. E qua prova un altro tiro delizioso. Fuori. Love 15. Sì, proprio fortuna per Ridway, bell'uomo, ma l'uomo curioso Ridway. Ciao. Love 30. Dopo quando saliremo cambieremo anche outfit, ne possiamo creare quanti ne vogliamo, ciao. Straordinario sì sto match, Ciao. Love 40. Triple break point, se andiamo sul 2-1 al 95% è la prima coppa. Per carità, di un torneo che sono proprio i più scarsi dei professionisti, però. No, che tiro svogliato. 15-40. Tiro svogliato del talentissimo. Bella. Game. Vorrei chiudere la pratica. Ace per lo zoccolo duro. Niente. Fuori. 15 love. Può essere, Agi, può essere. Agi, dai, per lo zoccolo. Finale veramente abbordabile. No, però come calma. Non mi escono più gli ace però. Meno male. 30-15. Dai che è quasi finita. Anche se nel tennis finché non è il punto decisivo non si può mai dire. Deliziosissima ma la prende. Fuori. 14-15. Punto per il campionato. Championship point. Lo speravo, meno male che c'è.
E chiudo con un ace. Yes! Primo titolo in Russia. Okay. No, che bello! No, che figata. Bellissimo, non posso fare la foto però. Stupendo. Chiudo con un ace alla grande. Adesso possiamo anche alzare il livello però, eh. Siamo in 83, ma siamo pazzi. Ah no, ok, 64, è impossibile, Xbox. Ok, ok. Adesso possiamo alzare qua, direi di... Ecco, io mi alzo il servizio. Adesso, torneo concluso, siamo al 50%. Vediamo le classifiche, adesso siamo 916esimi del mondo, molto bene, con 29 punti. Ok, questo ci voleva. Perfetto. Soldini ne abbiamo. E vorrei alzare però il dritto top spin, che lo sto usando parecchio e mi sta piacendo. Ok. Perfetto. Alzato? No. Abilità, ok, top spin 44, perfetto. Primo titolo, ragazzi. Eccolo qua. Perfetto. Allora, intanto ritorniamo a Pro, che secondo me ci sta. Vediamo se si è salvato. Pro, ok, perfetto. Tanta, ragazzi, tanta. Allora, adesso vi faccio vedere. Adesso abbiamo... Tanto c'è l'Open di Francia intanto qua. Purtroppo non possiamo andare. Vediamo che hanno vinto qualche altra vittoria di qualcuno importante. Djokovic ha vinto l'Open d'Italia. Ok, bravo. Adesso vi faccio vedere però la formazione. E così saliamo dei massimi, nel senso tipo adesso al massimo nel rovescio top spin posso arrivare a 70, metti, no? Facendo questa posso aumentare a 76, adesso io volevo finire anche volevole smorzata, palla smorzata e pallonetto per... Adesso vi spiego il perché. Tanto sono molto semplici. Eccolo là, ciao Terence. Sì, chiaro che è Roland Garros. Adesso io così poche se riesco a salire bene, io voglio salire tanto nel servizio, che almeno nella mia battuta voglio dar fastidio, soprattutto se adesso aumentando il livello sarà più difficile, vi avverto già. Anche Terence, mamma mia, lo zoccolo duro sta tornando ragazzi, tra poco si riparte con il Venezia, con un Venezia però, che forse non è più lo stesso. E un solo grido si alzerà. Tori, dove potevano creare la tennista Tori con le palle? Quanto brava è Tori, madonna, con le palle. Vai. Cosa devo fare che non mi ricordo più? Non mi ricordo più cazzo devo fare. Ah, così, ok. Sì, non sono difficili. No, ecco, appena detto. L'ho sempre fatti senza problemi. Ok, primo. Tranquillo, Terence. È difficile da vicino però, mirare. Cazzo sei dura. Come ci sei? Ce l'ho sempre fatti. No, Kume, porca puttana, svegliati. Ok. Ok. Sì, chiaramente è facile perché è il primo. Ma dopo le volée, per esempio, non è che salirò tanto, quindi me ne frego, sinceramente. Però almeno adesso mi dà... Adesso vi faccio vedere. Che beh, però se vado avanti così... Calma. Questo è più difficile però, eh.
Più difficile da vicino. Mancato. Ok. Ok. Ottimo. Adesso faccio vedere che se salgo di livello... Adesso giocheremo meno, perché voglio fare un altro step di servizio. Adesso vi faccio vedere. Ma siamo, ecco, devono arrivare a livello 22, devono arrivare. Sempre formazione. Volée smorzata. La palla smorzata. Proviamo. Questo... Ok, mi piace quello, faccio quello. Adesso proviamo un po' sti allenamenti qua perché voglio aumentarmi il livello, un altro livello, voglio arrivare al livello 22. Così possiamo aumentare ancora un po' il servizio. Quanti siamo? 56 come indiani pazzi. È successo? Sì, ma Virtua Tennis. Diciamo che quel Virtua Tennis là è stato il peggiore forse della serie. Così? Colpo scorretto. Carpet. Ragionamos. No, non capisco cosa devo fare. Ma non mi va perché non mi va? Oi? Ok, perfetto. Scusate, raga, un attimo. Ok. Non è semplicissimo. Ok. Non proprio precisissimo. Va bene. Schifezza. Beh, bello, questo è proprio un... Ma no, aspetta per guardare la chat, che cazzo faccio? Buono. Ok. Delizioso come una merda proprio. Ok. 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 Ok, perfetto. Successo! E questa è andata. Giusto, Nadal, a me Nadal non piace, però ragazzi, io sono federniano. Federniano. Ok. Sono stanchetto però, Settimana di riposo. Ok. Qua non è che tornei per me, quindi vai ancora. Bisogna salire ragazzi, Però adesso mi vorrei migliorare qua. Ok. Così facciamo anche prima. Dopo me li miglioro da solo gli ultimi due. Sì, beh, no, Aero Track sono un po' un periodo che lo giocherò più da solo, diciamo. Ok. Ai, ai, ai. Ecco, l'unica cosa sono i caricamenti, cioè i caricamenti sono un po' lunghetti.
Ah, c'è nato Zazza, che va bene, ma che pensare, avrà rovinata un'estate per colpa di quella merda di Ventura, perché è vero che non avevamo una grande nazionale, ma almeno ai gironi potevamo andare. Ma poi uscivamo ai gironi, però dai, te prego. Tennis da donna mi piaceva molto Giustina Nen all'epoca. Odio le Williams che hanno chiaramente rovinato il tennis con solo potenza, quando il tennis, che è uno sport soprattutto a livello femminile, era super tecnico, è stato rovinato da due uomini. E adesso, beh, insomma, Sharapova è una gran gnocca. Adesso c'è, secondo me, si è standardizzato verso il basso ormai il tennis femminile, secondo me. Ok. Spero di riuscire presto a superare almeno il livello 22. Ok. Buono. Ok, penso che la prossima ce la facciamo. E dopo cominciamo, insomma. Formazione. Scusate, ma se queste robe servono, perché almeno arrivare al livello 22 non è male. Facciamo dritto top spin. Sì, lo prende una MotoGP. E ragazzi, il 12 esce anche un gestionale, purtroppo solo in inglese, come si dice, di Jurassic Park, che sembra tanta, tanta, tanta roba. Ciao Guccioni, grande Guccio. Bell'uomo Guccioni. Espulso Mimmo. E Mimmo crescito. E Mimmo crescito. Sì, sì, ora se neanche io guardo le partite vuol dire proprio che sono incazzato nero. Ok. Sì, qua basta prendere questo, non è difficile per fortuna. Ma ho questo, che già il gioco è bello duro di suo. Ok. Continua. Ok. Ok. Adesso giochiamo, ragazzi, un attimo di pazienza. No, la FM me lo sto giocando da solo, FM. Colpo scorretto, beh, direi anche di sì. Ok. Ciao Hurricane. Vediamo se riusciamo a salire di livello. Oh, meno male. L'Ajax comunque. Ok, allora gestione. No, abilità. Ok, ci stiamo pompando parecchio servizio e la cosa mi piace. Vediamo se è migliorato. Ok, 69 di 99. Adesso riposo. Facciamo 2 di riposo. E partiamo. Ok. Abbiamo un torneo a Siviglia. Vediamo la classifica, saremo scesi chiaramente. 903, beh, in realtà no, beh dai, siamo là, perfetto. Adesso vediamo col livello però il più difficile. Siviglia.
Siamo contro il cieco Hamilton. Ok, siamo contro il fratello di Hamilton. Perfetto. 48-46, sto qua a 22 punti, sono più avanti in classifica, speriamo bene. Vai! Beh, ovvio che la guardo ieri, grande Venezia. Vediamo come va. Adesso vediamo, vediamo se vediamo che non prendiamo palla, torniamo alla difficoltà più bassa e aspettiamo ancora, cioè nel senso dobbiamo che divertirci ragazzi, eh. Vediamo, contro Hamilton cosa combiniamo. Siamo sopra noi in classifica mondiale comunque. E comunque la terra rossa è una disciplina, è una superficie che può essere a nostro favore. Vai. Ladies and gentlemen, welcome to this first round men's match. Please welcome the players as they take to the court. Ciao Rocco. Vai. Quiet, please. Inizia Hamilton veneziano. Vediamo quanto picchia. Mamma mia. Ok. Bello, sto già uno scambio molto interessante. Facciamolo correre. Fuori, meno male. Ok. Buon inizio. Sì! Mamma mia che ace, 190 adesso. Importante migliorare il servizio ragazzi, è fondamentale nel tennis. Fuori, brutto questo. Lunga. No, non è lunga, scusate. Cacchio. Mi sono distratto per niente. Sì. Ottimo. Buono, primo set, primo game nostro. Lo senti il pubblico di Siviglia. Molto caotico. Raga, supporto, però, ecco. Subito ace. Sarà dura breccare, eh. Che sporco, come tira questo. Buono, buono, questo è un gran colpo. Che sporo maffioni, questo è un servizio niente male, eh. Ok Filippo. Sì, questa è una risposta, grazie Filippo. No, lunga così. Peccato, 1-1. Devo anche rispondere con ace, però. Calma, calma, Kume. Brutto. Dai.
Buono. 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 No, questa forse l'ha avuto fuori, lo sapevo. Last 30. 0,30. È duretta adesso, eh. Questo è un gran colpo. Non so come lo salva. Meno male. 15 30. Bello, bello, ci voleva questo ace. 30. Questo è un gran colpo. 34. Raga, concentration e supporten. Non devo perdere. No! No! Mi ha breccato. 10. Adesso serve per il game, per il set. Non voglio perdere sto primo set. Buono, calma. Last 15. Bello. 15 all. Bello anche questo. 15. Che perdere così il game è stata dura. Vai, dai, calma. Questo è un bel servizio. 14 15. Triplo set, doppio set point. Questo è forte, ragazzi, eh. Meno male, meno male. 14 30. Out. Perché se va a riperdere anche questo set point si impaurisce un attimo, dai. Non un gran tiro. Questo era buono. Come ha fatto a salvarlo non lo so. Bello. Cosa ho salvato? È che purtroppo fa punto sicuro. Vai, primo set è andato. Game first set. Thank you. Ci provo, ragazzi. No, fuori. Last 15. Devo fare più ace però. Tutto sto sbagliando tutto. Last 30. Cazzo. 15 30. Dai. Adesso non vuole arrivare. Mamma mia che colpo. 30 all. Adesso sono belle le partite però. No, no, sbagliare la prima così da pippone.
Bello. 13-40. Adesso è brutta, eh? Sì! Mamma mia. No, no. Server is challenging the call on the right near sideline. The Sì. ball was called out. The server has 2 challenges remaining. Che risposta, ragazzi. Ah, vaffanculo. Advantage. Serve un ace. Non può prendere anche queste, però. No, che tiro di merda. Mi ha anche breccato. Vedi, cambiamo livello e rischiamo di uscire già al primo turno. Bene. Grande risposta, ma chiaramente me la prende. Forse ci vogliono ancora 2 o 3 tornei prima di poter andare a pro. Vabbè, però se mi sbaglio anche ste robe. Hai ragione. Hai ragione, grazie per il consiglio, grande Fabrizio. Yes. Dai. Mamma mia, cosa ho messo? Cos'è? 30-40. E Fabrizio mi ha dato la dritta giusta, ha capito tutto, grande esperto Fabrizio. Mamma mia che Fabri. Sì. Il punto, devo vedere le statistiche dell'avversario, devo vedere, sto qua è proprio scandaloso in rovescio probabilmente. Sì, sì, Fabrizio eroe mondiale, cazzo. Mamma mia, qua però mi ha costretto. Qua mi ha costretto, ragazzi. Mamma mia, proprio scandaloso in rovescio. No, come però sti errori. Guarda come lo soffre. Comunque Fabrizio d'orgasmo. Era squadra Fabrizio. Era zoccolo. Qua devo metterla sul dritto. Guarda come cambiano le cose. Mamma mia, Fabrizio d'orgasmo. Qua però me l'ha fatta bella, bravo. Bravo. 30-40. Mamma mia, Fabrizio Bianchini, ragazzi. Mamma come me lo godo. Questo ho giocato di un dritto devastante questo. Muovite! Bellissimo scambio e vai!
Ace, sì, sì, sì. Che culo. Ma esulta anche. Che scorretto. Toh, merda. Adesso devo metterlo però. No, no. Ecco, è impazzito ragtime. Grazie, caro. Calma. Fabrizio Bianchini show, però stiamo attenti adesso. Sì. Grazie, grazie Reg. Sì. Buono. Andiamo su 2-1. Adesso stiamo attenti perché sto qua è un bel servizio. Amore. Ciao Fabrizio Bianchini io. Il mio mister è Bianchini, cazzo vuoi? Il mio mister è Bianchini. Però dobbiamo studiare meglio i punti deboli e forti dell'avversario, eh. Comunque mister Bianchini show. Beh, questo è fenomenale. Bello questo. Qua l'ho sbagliata io. Ah! Partita combattutissima qui a Siviglia. Dai che mi lascia lo spazio. Ciao. Lo so, ma adesso però devo martellarlo perché ho visto che fa proprio fatica grazie a coach Fabrizio. Ciao, sparo Ace. Un brutto Ace qua ho subito, eh. No, bravo. Perché ho perso il primo set male. Dai coach. Coach Bianchini ci crede. Ci arriva anche la sfiga. Ecco, di dritto gliele do così. Dai, primo turno già difficile. Buono, buono. No, brutto errore. Sì, coach. Ciao, ho trovato anche il coach del tennis. Come cazzo l'ho salvata? Ma messo sul dritto è fenomenale sto uomo. L'importante è non dargli palle pulite sul dritto. No, non è passata. Adesso rischio. Questo gioco è stupendo, ragazzi. Sì, cacchio. Serve in volley.
No, regalare la costa. Qua l'ho regalata male io. Buono, meno male. No! Ciao, Furiola. Buono. Niente. Mamma mia che partita, ragazzi. No. È stanco però il mio giocatore, eh. Bello. Bello questo, bisogna essere sportivi. Adesso è dura. Mamma mia cosa mi ha messo. Ok. Yes. Sì, si rimarrà sul canale chiaramente. Questa è l'occasione. Ciao. Meno male. Grande Bianchini. Adesso serve per rimanere sul set. Questa gliel'ho messa bene però. Yes. Grande Fabrizio, madonna Fabrizio degli spalti, mi dà tutto, cazzo. Mi dà tutto Bianchini. Che risposta. No, grandissima come, che palla! No. Ok. Che bello però, ha proprio la maglietta ha tutti i colori della sua nazione, stupendo. No, non puoi sbagliare un colpo così semplice. Bello. Meno male. Set point, cazzo. No, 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 ho mangiato un set point. Secondo set point. Grande coach. Fabrizio Bianchini si candida un ruolo su PES, ve lo dico. No, che sporo case. Ciao Tommaso. No, come mi sta tradendo adesso. Cazzo, che ho 2 set point sprecati. Sono pesanti questi, eh.
Bravo. Cosa ha messo? Questo è un capolavoro. Bravo. Questo è un capolavoro, ragazzi. Mamma mia che colpo. Mamma mia che colpo. Tie break. E adesso è dura, eh. Ok. 1-0 the receiver. Adesso devo fare dei mini break. Ha paura però Hamilton, sa che c'è Bianchini. Mamma che mi hanno anche applaudito, ma l'ha messa lo stesso. 1-0 the serve. Sono in ritardo! 2-1 the serve. Ci sta provando lui. Calma. Eccola là. Mini break. Adesso è durissima. Yes. 3-2 the Devo fare un contro break, ragazzi, se no è dura, eh. Ho ritrovato ritmo. Hamilton ha trovato ritmo di nuovo. Devo cambiare gioco. Adesso lui se l'aspetta tutto il suo rovescio, se l'aspetta. No, Dio madonna. 4-2 the serve. 4-2, madonna, è bruttissima adesso. Meno male. 4-3 the serve. No, 5-3 the receiver. bruttissimo questo. Non riesco più a tirare giù Ace. Ma cosa ha salvato qua? Meno male. 5-4 the receiver. Qua mi sono aperto tanto. 6-4. Match point, purtroppo. No, illegale sul salvataggio. Meno male. 6-5. Ma non era giorno prima. Sembra sera adesso. Devo fare un rischio incalcolabile, ragazzi, eh.
niente. 10 second match. Bravo. Però sta partita mi servirà molto, non la so, sta partita mi servirà molto. Forse il tempo può cambiare, era da mattina, poi da pomeriggio, poi prima della serata. Però sai che non lo so. Purtroppo c'è il primo turno, alla fine vince il bosniaco Davis. Pompa anche, c'era bravo. Vediamo il nostro, dove è chiuso? Hamilton ha chiuso il secondo turno, ha perso, è male anche. È finito con i riflettori, quindi vuol dire, lo so, vuol dire che può cambiare anche il tempo, bellissima sta roba, cioè che può passare il tempo. Vediamo se mi fa vedere. No, non mi fa vedere statistiche. Dai, proviamo a fare l'ultima, dai. Terra battuta, che però non è terra battuta, è da giù un casino, cioè. Siviglia 5. No, giocatori sì, campi no. Proviamo ad andare a Tallinn. Siamo contro l'austriaco Ramdal. Ora vediamo le statistiche. Allora, in dritto è scarsissimo, sono più forte io. In rovescio è scarso. Ha un buon servizio, lo sono sempre migliore io. Caratteristiche: è potente, ha buoni riflessi, velocità di servizio però è lenta, resistenza e velocità. Io sono molto scarso, resistenza e velocità. Servizio è forte con quello tagliato, molto anche. Dritto stravinco, rovescio al tagliato che è forte. Diciamo che sono forte dappertutto, io non li darei, attento ai servizi tagliati e ai rovesci tagliati, è forte di taglio questo. Ok. Secondo me non dovremmo avere problemi con questo qua. Sembra scarso un po' dappertutto. Sì, anche in carriera li ritrovi, sì. Però quelli che scarichi dopo, cioè non li ritrovi nella carriera dopo, nel senso, ho scaricato dei giocatori dopo aver cominciato la carriera e quelli non ci sono, ma è normale. Facciamo l'ultima, dai. Allenatore, cosa dici? Si può battere questo? Dottor Puccio, ciao bello. Se vince vai contro Hamilton, però ho bisogno di Fabrizio qua, che mi deve dire assolutamente se... se si può battere questo. A me sembra scarso un po' dappertutto, bastano andare i rovesci di taglio. Io voglio sapere anche se Fabrizio si tiene a entrare in squadra con PES. Vedi, per lui la terra, cioè, terra battuta in realtà è questo. Ok. Siamo a Tallinn. Ciao Vincenzo. Allora, non diamoli il rovescio, abbiamo detto. Ecco. Vai Fabri, se vuoi entrare in squadra dimmelo, volentieri. Tutto di taglio fa questo. Mamma mia, tutto così questo. Calma. Cerca sempre di stare al centro del campo. Ok. Ecco, non queste cose però. Grazie Fabri. No, come? Ma stai sbagliando 2 colpi così? I serviti sono più bravo a farli interni. La salva non so come. E terzo errore gratuito di fila. Mamma mia. Triple breakpoint così.
Game. Non ho capito niente, sto primo bene? Vale. Primo game disastroso. Non ci stiamo capendo un cazzo, eh. Vabbè, il come un diesel, lo sappiamo. Bello. Mamma mia, inizio a dir poco grottesco. Ma questo veramente salva tutto, eh. Aggrediamo. No, ma non può andare a vuoto. 40 love. Ma no, bene, bell'inizio. Neanche un punto finora. Questo prende tutto, eh. Lo so fare pallonetto, ma sono un attimo in confusione, sono sincero. Ma cosa prende? Ma pesano i miei errori gratuiti, ne sto sbagliando qualsiasi cosa. 2-0 così, in un minuto. Questo è vero che ho visto che era molto veloce. Devo migliorare anche le caratteristiche del corpo comunque. 15 love. Sì, beh, hai ragione Bianchini, hai ragione Bianchini. 30 love. Mi vengono gli ace. No, ancora con sti errori gratuiti, mamma mia. 30-15. Servizio non va. Buono. Dai che voglio la rivincita con Hamilton. Ci ho provato. Bravo. 40-30. Servono gli ace. Mi coglioni. Use. Questo ragazzo è una roba. Advantage. Let's. Ma sto servendo malissimo. No, non è out. Challenging the pole on the right far sideline. The ball was called out. Non ci credo. The server has 2 challenges remaining. Deuce.
Ma che cazzo di risposta è? Bravo. La palla corta è pericolosa sì con un giocatore così veloce, hai ragione. Questo gioco, ragazzi, è stupendo. Con Bianchini è ancora più bello e con tutti voi sublime. Bello sto rovescio. Mamma mia. Questo mi fa correre, lui non corre niente. Bravo. Bravo, bravo. The receiver is challenging the call on the right Challenge side da line. The Randall. ball was called Buono amore. Ciao Randall. The receiver Ciao, has Randall. 2 challenges remaining. Challenge di Randall vergognoso. Vergognoso Randall quest'oggi. No, vabbè, dai. Ma esulta anche. Che brutta persona che è Randall, ragazzi. Non perdere la testa, come. Advantage. Dare una palla come cambia tutto. Adesso set point. Ecco. Vergognoso. First set. Siamo già al secondo set. No! 15 left. Cioè ragazzi, ma sto quasi a un coglione, però come date una svegliata. Stanno troppi errori gratuiti. Oh, finalmente. 15 no. Dai Bianchini, dai Bianchini. 30. Ecco. No, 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 non è fuori. Challenging the call on the right far side. Niente. The ball was called out. The receiver has 2 challenges remaining. 30. Meno male. No. Bravo. Bravo, ma che sporo. Bello. No! Ah, meno male. Devo fare una breccata. Devo breccarlo, sto stronzo di austriaco. Yes.
Advantage. Come regalare i punti? Ma perché? No! Receiver challenging the call on the right far sideline. The ball was called out. The receiver has one challenge remaining. Advantage. Questa è brutta adesso. Ti prego, non sbagliare. Ma come cazzo fa a metterle così? C'è niente da fare. C'è niente da fare. Gli ace neanche per sbaglio. Devo cominciare a mettere ace. Niente. Finché regalo sti punti. Alleluia. Io mi scuso, vedi, stronzo. 30-15. Imprendibile. 30 over. Ok, Enrico, ci provo. Oh, ma tutte le prende. Ma che cazzo di... vabbè, ma se sbaglio queste però, dai. Break point, sì, vabbè, ciao, finita. Doppio fallo. Saltati i nervi. 2-0. Sì, ma dopo un errore come quello di prima era normale. Ancora, basta. 15 love. Ancora errore, basta però. Tutte regalate. 30 love. Che merda perdere così però. Guarda che risposta. Tanto le salva tutte. Doppio match point. Dalle statistiche sembrava battibile, invece mi sta massacrando. 40-30.
Salvo 2 match point. Terzo match point. Finita veramente male. 7 match. Mamma mia, ragazzi, però intanto il livello, 2 sconfitte al primo turno. Sta anche pesante, sinceramente. Vince Tran alla fine. Vediamo Hamilton. Dov'è Hamilton? Hamilton ha perso in terzo turno. Ha battuto anche Randall. Adesso devo fare una bella cosa. Qua mi aumento questi che mi servono solo. Ok. Mamma mia. Meglio sul cemento. Sì, però in realtà, cioè io adesso ho giocato sul cemento e sulla terra ho giocato prima, però mi sembra di aver fatto meglio sulla terra, però o sbaglio. Perché in realtà c'è un errore, cioè questo mi sembra più cemento che terra, e l'argilla e la terra battuta. Adesso voglio aumentare un'altra cosa sul giocatore. Sì, sì, è vero, però finora le cose migliori le ho fatte sulla terra. Notte Martino. Devo superare il primo turno con difficoltà pro perché siamo troppo forti per il principiante, però siamo vicini, ci manca un po' di precisione. Sì, beh, questo è bellissimo. Ok, ok, coach. Sì, questo giocatore qua è veramente grande, tanta roba, cioè, dei parametri sembrava una minchia, ma era bravo solo a fare una cosa, ma tagliati mostruosi. Infatti io ho sbagliato tanto, secondo me, per quello per cui me le tagliava tutte. E io tirando il dritto forte le ciccavo, penso sia così, ciao. Scusate che leggendo la chat sto cappellando. Adesso guardiamo. 46. Adesso decidiamo insieme che abilità migliorare. Adesso sì, adesso vogliamo migliorare, quindi vediamo a che livello siamo. Ok, altre 2 volte.
Cioè il primo anno volerà un po' così. Sì, sì, no, ma assolutamente. Peccato, vabbè, fietato un torneazzo l'abbiamo vinto, anche se fatalità con la difficoltà minore, però intanto una coppetta a casa. Bisogna aver pazienza. Bisogna aver pazienza, è solo che guadagni pochi soldi, quello è il problema. Sì, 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 beh, ovvio, sì, sì, io ho giocato veramente sulla terra rossa e sull'erba. Cemento no. Sì, forse solo una volta. Anche vado molto meglio sull'erba rispetto al cemento. Cos'è sta roba? Ah, non avevo mai fatto questo. Oddio. No, aspetta, calma. Calma, il presidente. Presidente, non so cosa dire. Io immagino che sei in un momento un po' così. Non so che altro dire, io ti dico solo. No, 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 no. Che noi, insomma, ricominciamo lo zoccolo duro su PES 18. Sto presidente è a Dubai o non è a Dubai? Questo solo tu ce lo puoi dire, presidente. Noi ti amiamo sempre e comunque. È bellissimo vedere la scritta API. Bisogna solo capire se API è a Dubai o se vuole stare nello zoccolo nuovo. Aspetta, non l'ho mai fatto sto cazzo di esercizio. Dio sa, aspetta. Calma. Non vuol dire che non ce la... No, beh, se non ce la faccio rido. Grande, allora Api si candida. Api è il nostro capitano, c'è niente da fare. Anche se forse è sparito a Dubai con qualche donna, e lo capiamo. Il problema è che purtroppo le fideiussioni, i problemi, i debiti ci ha portato alla retrocessione. Api, ti vogliamo bene, lo sai. Oh, Dio mio. Siamo ancora in 70, ragazzi. Madonna. Che rientro. Che rientro del Kuma. È bello giocare sull'erba, assolutamente. È una figata cosmica. Cazzo, c'è un challenger? Ma non sono pronto ancora per quello. Prendo solo che le bombe. Quindi, perché abbiamo terra battuta e cemento in realtà. Argilla e terra rossa. Questo è quello che ho capito, ragazzi. So il perché, se Bianchini mi può spiegare sta cosa. Perché io non l'ho capita. Infatti, cioè, terra battuta gli Australian Open mi sembra un po' strano. Ci tiriamo su adesso. Ok. Magari Api. Il nostro presidente, il presidente dei record. No, non capisco perché sulle Australian Open c'è scritto terra battuta, quando in realtà è cemento, e invece l'argilla è la terra rossa, cioè più che altro argilla, perché argilla e terra rossa non so la differenza, ma
come si dice, terra battuta dovrebbe essere la terra, cioè non capisco perché invece se questo errore di, non so se è un errore di traduzione o non capisco io qualcosa. No, tagliato però. Infatti ho sbagliato. Ah, ok. Sì, però anche gli use open, scusa, no, no. Ah, ok. Ma invece, per farti capire, perché però anche sugli use open mi sembra ci sia scritto ehm, terra battuta. Cioè, non capisco. Perché cioè, anche gli use open scritto terra battuta, cioè non esiste il cemento praticamente. È un bar. Ah, ok, no, perché c'è. Cioè, cemento non esiste proprio. C'è perfino terra battuta Indian Wells. Cioè. Poi anche Monte Carlo, mi sembra che non so se Monte Carlo c'è scritto argilla, non mi ricordo. Lo so che è cemento, però c'è scritto terra battuta. Lo faccio vedere. Eh sì, l'ultimo slam, bellissimo. Mi ricordo ancora l'ultima vittoria di Sampras contro Agassi, cazzo. Ok. Comunque, Api, settimana prossima o questa torniamo con PES, quindi se vuoi. È una che pazzoidi. Ecco, volevo fare l'ultima parte insieme a voi così prima devo farti vedere sta cosa. Ok, sono salito. Ora, dove saliamo? Dove conviene salire? Velocità, resistenza, ancora servizio, riflash e potenza. Aspetto le parole del maestro. Grande Api, ma quanto me lo godo, Api. Quanto è bello il nostro Api, cazzo. Che bell'uomo, Api. È il solo Api, la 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 la. No, non l'ho vista Nadal, che adesso vediamo cosa ci consiglia il nostro caro amico Potenza Potenza. Però non c'è precisione, forse nel body flash. Tanto Tommasoni, però devo aspettare anche il mio mister. Vediamo Bianchini cosa ci propone. Resistenza prima di tutto. Allora fidiamoci del nostro mister. Ogni volta, spero che ci sarai sempre, mister, così ci consiglio, ti faccio vedere sta cosa però. Allora, ti faccio vedere New York Open USA, terra battuta, ma in realtà non è terra battuta, c'è un errore. C'è anche addirittura l'internazionale di Como, incredibile. Cioè, è pazzesco. Poi non so, non te li fa vedere però purtroppo gli altri. San Benedetto del Tronto, ciao. Cortina da un pezzo anche, ma no, veramente è pieno. Solo che dovrò scaricare i cosi. Vediamo, aspetta un attimo. È già passato anche. A Parigi ha vinto Zverev, grande. Ma sarà una coppa, cioè sarà un torneo minore.
No, secondo me è un errore, secondo me. Boh, vedremo dopo quando ci arriveremo, cioè capiremo un attimo, perché comunque sul gioco è cemento, quindi... eh, ma può essere che i tornei più bassi siano in realtà ci sono perché cioè, c'è anche il torneo di mestre per dire, probabilmente i tornei più scarsi li fanno anche io penso che diciamo i nomi di questi tornei qua esistano veramente, penso, dopo non vorrei dire una cagata, però probabilmente i tornei scarsi sono anche in parti del mondo particolari, quindi ci può stare secondo me. Vabbè, andiamo allora, ci riposiamo però prima. Io ne farei due. Ok. Adesso si gioca però. Allora abbiamo terra battuta. Cioè allora l'argilla è la terra rossa e terra battuta è diciamo il cemento, tra virgolette. Dove andiamo, mister? Ci dobbiamo scegliere il mister. Non lo so, devo cercarle le... non lo so perché non siamo su PC purtroppo, quindi non lo so. Aspettiamo cosa mi dice il mister, dove andiamo andiamo. Un attimo, scusate, sto mandando un messaggino. Intanto aspettiamo la risposta del mister. Terra rossa, Quito, Vienna su argilla. Argilla però è terra rossa, è considerata. Cioè io te lo dico perché è così che secondo me funziona il gioco. Quindi fai conto che l'argilla è terra rossa, come Roland Garros. Ok, quindi Bianchini mi confermi Vienna che è terra rossa, però dove abbiamo giocato già, abbiamo vinto in Russia, però che magari, sai, si capisce un cazzo, questa roba qua, dobbiamo stemarla. Vediamo cosa mi dice Fabianchini. C'è argilla, terra battuta ed erba. Quello che vedo qua. Erba, vedi, tipo Australia. Prova Vienna, sì. Ok, andiamo in terra rossa. Vai, siamo contro... cos'è, Giorgiano? No, Georgia, può essere, non mi ricordo più. No, no, no. Ok, Masters è anche uno forte, infatti non che sfiga, però. Dobbiamo battere Mullen però adesso. È un 48. Allora, vediamo. Allora. Dritto sono più forte io, però non è male. Rovescio, più forte lui. Servizio è scarsetto. Caratteristiche. Le fisiche è più forte. Tu guarda Bianchini e dammi i consigli. Servizio 54. Il servizio sono più forte io. Dritto c'era che è più forte in rovescio comunque lui. E la racchetta non so se cambia le differenze, sinceramente. Se una racchetta vale l'altra, penso per adesso. Vabbè, consigli sulle statistiche come devo giocare questo qua.
Vediamo un po'. Senza evidenti. Giocalo sul dritto. Ok, Jacopo, grazie anche a Jacopo. Grazie Riccardo. E vediamo, c'è uscire ancora il primo turno. Ci vuole che devo ancora un po' abbassare il livello, ragazzi. Ladies and Eccola qua. gentlemen, welcome Terra to the rossa. first round men's match. Please Siamo a put your Vienna. hands together for the players as they walk out onto the court. Ok. Ci provo. Sì, abbiamo capito che il dritto è fortino di questo. Cioè che il rovescio è forte. Secondo me vado meglio sulla terra comunque. Questa è la mia sensazione vedendo il giocatore. 15 love. No, ma perché i servizi non li so più battere? Ok, ci provo. Imparate a non fare errori gratuiti. Io mi sento più forte sulla terra, però. No, ho messo io, diciamo, la maglia con il logo scaricato. Meno male, un po' di culo. 30-15. Oh, non faccio più un ace neanche per sbaglio. Però boh, sulla terra mi sento più, non so cosa dice Bianchini, ma sulla terra vedo un Kuma più curioso. Yes. Sì, Jacopo, sì. Madò! Che salvataggio, peccato. 15 love. Che bava. Oh. Ho più feeling. Ragazzi, cioè, le risposte che do... 15 all. Tutto un altro Kuma. Come proprio Nadal, cazzo. Vaffanculo, va. Bello, questo è un gran colpo. 30-15. Dai, come non deconcentriamoci però. Poi. Ma sei un culattone raccomandato, però che bava, oh. No, che brutto errore gratuito, proprio regalato. 40-15. Che un po' di sfortuna, Lo stiamo giocando. Niente, se rispondiamo così, sto qua, va in crisi. 40-30. Hai ragione Riccardo. Bella ace. Vabbè, 1-1, però il margine c'è. Buono. 15 love. No, ho sbagliato. Speriamo di non pagarla. Infatti. The receiver Cos'è? Challenge, prova il challenge Muller. far sideline. The ball was called in. Ciao amore. The receiver has 2 challenges remaining. 30 love. Sì, questo non è un gran servizio, Mamma mia che bava. 40 love.
Bello, che colpo, ragazzi. Grazie, grazie, mister. Buono. Niente, la terra per il momento. Devo puntare qua. No, sul rovescio. Questa posso chiuderla però, bravo. Questo gioco, ragazzi, ve lo consiglio, proprio è stupendo. Ed è bello anche la cosa che cominci magari col pomeriggio e finisci con la sera. Mamma che risposta. Ciao. Poi giochiamo di giocarle tutte sulla terra rossa per adesso, eh. Gran colpo. Cosa ha messo? Pensavo fosse fuori. Questo ha fatto un gran colpo qua, Mullen. Che bava. Dai, 7 point, sarebbe bello proprio con arroganza. Qui a Vienna. Bello. Brutto servizio. Dai, non perdiamo 2 set point, non sprechiamo il secondo. No! Madò, in controtempo. Si salva Mullen. Si salva Mullen. Ancora si salva Mullen. Che colpi, ragazzi, come qua fa un miracolo. Che salvataggi per il Cume. E dopo la chiude, sì. No, che risposta di merda. Tre set point sprecati. Ho bisogno del mister. Ancora un po' di fortuna. Bello. Quarto set point per Veneziano. Dovrei farcela. Ok. Vai. Sì, qui è il primo set, un 3-1. No, è proprio scandaloso sullo smash, è scandaloso. Che questi sono regali da non fare, cavolo. Buono. Sì. Buono. Giusto, giusto, mister. Out. Sui suoi rovesci maledetti devo darglielo là, bravo.
Guarda che uno commenta Api God. No, ho sbagliato. Meno male, meno male. 40-30. Dai, chiudiamo il primo game. E la chiudiamo. Sembra tutto troppo bello. Ecco. Ciao Federico Marco. 15 love. Buono. Buonissimo. Grazie. Api e api. Api silicani dappertutto. Bello, un bel colpo. 30-15. Grazie mister. Mamma mia, sto qua batte come un cioccolataio però. Let. Second serve. Che bava. No, comandino piccino. No, sti errori. Dai, chiudiamola. Cosa ha salvato? Bello questo. Bello anche questo, però. Bravo. 1-1. Buono. 15 love. Concentration. Bravissimo. Per il momento ho veramente in mano la partita. Ho in mano tutto. 40 love. Bella corta. Bravo. Mano male. Chiede il challenge. Speriamo bene. Sì, fuori, fuori. Ottimo, direi. 2-1. Sto qua veramente non ha servizio. Grande Api. Oh yes. Dai, che vuole andare contro Masters, che è il numero 1 del tabellone, ragazzi, è una bestia. Questo vince sempre tra i primi. Spero vince. Lo so, Federico. Questo quando gli rispondi così non capisce più niente. Comunque la terra rossa per il momento è il mio elemento, Dai, che batte anche la seconda, adesso gli tiro un missile lungo linea, dai.
Fuori. È veramente in difficoltà. Match point. Match point. Doppio match point. Dai, chiudiamola. E finalmente, anche a livello pro, passiamo il turno, andiamo a affidare Masters. Game 7 match. Ok, questo ci voleva. E adesso ci facciamo mappa e basta. Comunque vada, finiamo con Masters. Ok, Masters veneziano. Aspettiamo i consigli del maestro, del mister. Questo è 51 ragazzi, questo ha 40 punti in classifica, è 861esimo nel mondo, irlandese, bell'uomo, vai. Però affaticamento 66%, attenzione. Allora, diciamo nel totale, dritto siamo più forti noi, rovescio è più forte lui, servizio è più forte io. Potenza, madonna, noi siamo scarsissimi su queste cose. Allora, potenza, madonna, veramente a livello di resistenza è forte dappertutto, a livello fisico rispetto a me. Servizio, bravo, un top spin. Dritto, è molto forte, rovescio uguale, questo è forte dappertutto, ragazzi. Eh sì, devo assolutamente potenziarmi, perché ragazzi, veramente siamo scandalosi. Cerca di farlo correre perché è stanco dell'affaticamento, però in realtà è forte anche su quello. Però è stanco al 66%, quindi questo conterà sicuramente qualcosa. Questo è stanco ma equilibrato. Ci proviamo, ragazzi. Noi ci proviamo. Scusate. Vai. Ladies and gentlemen, welcome Tira to the molto second forte, round lo so, il men's campo dalla mia, vedremo. Please put your hands together for the players as they walk out onto the court. Ok. Non so che cazzo fare questo qua, questo è stanco, ragazzi, dobbiamo portare avanti la partita più a lungo possibile. Intanto cominciamo con un bel ace. No. Consigliatemi voi, mi raccomando. Questo è equilibrato, quindi buono. 15 love. Diciamo che comunque la terra è il mio campo. Questo conta molto. No. 15 no. Mentre giochiamo, il mio mister deve capire il punto debole di quest'uomo. 30-15. Che è un uomo impenetrabile, Masters. Un bell'uomo, ma impenetrabile. No, sti errori. 30. Servono gli ace. Questa è lunga. No, cazzo è buona. Cazzo l'ha salvata. Bello. 30-40. Breakpoint subito così. No! No, doppio fallo così.
No, questo è pesante come il culo della Bindi, si muove poco. Insomma, questo è sempre forte in tutti i tornei. Mamma mia. 15 left. Vabbè, calmo, è faticato, bella per sta cosa che con l'affaticamento. Allora, facciamolo mo', a sto punto. Dai, che sei proprio bella che... Madonna, quanto corre, Fiori. Mamma gioca bene, questo è fortissimo, ragazzi. Che culo! Bella! 15 all. Buono. Facciamolo correre. È che come capiamo se si stanca, quello è il discorso. Non c'è una barra anche sua, purtroppo. Me lo spiega Fabrizio come capiamo se si stanca. Fabrizio sa tutto. I tifosi si esaltano. Peccato. 30 all. C'è bisogno di Fabri, lui che ci spiega tutto. Sporo case. 40-30. Che cosa fa? Meno male. Deuce. Ok, dal movimento. Però le palle corte sembrano efficaci e quando le faccio quasi sempre porto a casa il punto. No, cosa ho sbagliato? Advantage. Che brutto errore questo. Sì, però sto sprecando tanto, Let's. First serve. Mamma mia, che brutto. Yep. Vai. Questo è proprio forte, anche se stanco è forte. Buono. 15 left. Buono. 30 left. Ma che cazzo di tiro è? Bello. Buono. Il gioco alle corte come che è stanco e farà molta fatica a prendere, soprattutto se lo fai correre. Ok. No, sti errori. 40-30. Sto regalando troppo. Se è stanco non può durare. Game. Dovevamo giocare tanto. Insomma, è importante fare la breccata qua della vita. La breccata della vita.
Buono. Buono. Ottimo. Sembra stanco, non so cosa dice Fabrizio. A me sembra un po' stanco. Bello sto ace. 15-30. Bello. 15-40. Non ha più gambe, speriamo. Non capisco se ci si stanca anche durante il torneo, però questo non mi sembra. Yes, dopo lo chiediamo a Bianchini. Ottimo, grande breccata. Dai che è stanco. Ace. 15 love. Ace. 40 love. Che tiro di merda. Non ci credo. 40-15. Ok, grazie Ark. Sì, forse ci si stanca, poi vediamo. Buono. Vuole dare tutto. L'irlandese. Love 15. Sono i fuochi d'artificio intanto fuori. Bene. Pezzi, pezzi. Love 30. A pezzi. Love 40. Set point veneziano. Yes. Game on first Vinciamo il set. primo set in 10 minuti. Ace. La terra rossa è leggermente il mio campo, eh. No, brutto. 15 more. Dai, api, dai, api. Mamma mia, hai distrutto, sì. No, bruttissimo sto errore. Svegliamoci con un ace. Sta provando a dare tutto adesso lui, giustamente. Bello questo, porca miseria. 15-40. Se mi fa la breccata mi girano i maroni. No.
Ci The provo. server is challenging the call on the right service line. The Sì, ball was purtroppo sì. called out. The server has Calma. 2 challenges remaining. No! The server is challenging the call on the left service line. The ball was called Non ci out. credo, ho perso così un game. The server has 1 challenge remaining. Game. Male. Ho visto, sì. Brutto sto game. Scusate. Love 15. Ok. Dai, corri! Ciao. Love 30. Sta accorciando perché è stanco, ok. Ma 15 to 30. che sporo ace. 32. Non ci credo. Sto buttando via tutto. 40 30. Ha preso forza, non so come. Buono. Advantage. Devo fare il contro break adesso. No, vabbè, ma questo è un errore da cioccolataio, però. Advantage. Concentrazione. Yes. Advantage. Adesso bisogna chiuderla però, Buono. Game. Adesso tocca a noi. Oi! No, si è fermato. Vai, questo non l'ho capita. Love 15. Ma perché deve sbagliare così? Love 30. Sveglia come. Cioè, regalato un game perché il gioco ha deciso così. Scusate, ma adesso mi incazzo. Adesso 3 ace e silenzio. Incredibile lo schifo. Niente, è deciso così. Ma porco due, dai. Game. Che schifo. Adesso gli diamo carica adesso. Sì, api.
Sì, vinci sul mio game, sul mio servizio. Adesso io vinco sul tuo di nuovo. Love 15. 49 costa il gioco digitale. Dai, dai, non fai più un punto adesso. Love 30. Non esiste che vince sto rincoglionito. Love 40. Triple break point. Ciao. E adesso andiamo a servire per poi andare a vincere 4-2, dai. Ace. No. Dai che adesso è morto. Dai che adesso è morto. 15 love. Pochi ace sta partita, eh. Ok. 30 love. Guarda che culo, non ci credo. 40 love. Ah no, me l'ha dato, ok. Sembra finito, eh. Yes. Game. E adesso andiamo a vincerla. Punto e basta. Grande mister. Vai, 1, 1, 1, 1, 1. Che, qua però ha fatto una prodezza, eh. 15 love. C'ho il talento, ce l'ha questo. Master fa la carriera, secondo me. Niente, non molla, c'ho l'irlandese, non molla. Questa l'ho sbagliata. A 0 pesantino, eh? Andiamo a tie break qua. Infatti, tie break. Ha tirato fuori il talento l'irlandese. Non ci credo. Non ci credo. Non ci credo, che sfiga. 0 the server. Questa è pesantissima. Bella. 1 all the receiver. È pericoloso, se vince il set è duro, dopo. Tanto culo Puccio. Ha tanto culo Puccio. Il dottor Puccio dice... Ha sempre ragione il dottor Puccio. Scusate perché parla. Ma che Let's. Second server. No, Tennis World Tour proprio mi fa schifo ancora, sinceramente. Poi parti solo dai primi 100 del mondo. E pochissimi tornei, non puoi scaricare niente, ma se scusate devo concentrarmi. No. The receiver is challenging the call on the right far side. The ball was called out. The receiver has 1 challenge remaining. 2, 1, the receiver. Oh là. Meno male. 2 all the server. Oddio, questo mi fa paura. Questa è bella corta anche questa. Dai che stanco.
cosa salva il cume, ma... Tiene duro ancora, che uomo, ragazzi, però è mio il punto. 3, 2, the server. No, cioè, l'API secondo me è meglio che non lo prendi. Aspetta. Io lo prenderò per PC. Però aspetta a prenderlo. Io lo prendo tutto, se no il cume. 4, 2, the 2 a server. 4, sono concentrarmi però, scusate. Ace per api. Ace for api. Adesso devo dare tutto. Sì! 5, 2, the receiver. Adesso serve l'ace for api. Oggi è un po' sparito. È quasi fatta, ragazzi. 6, 2, the server. Chiudiamo con l'ace e si chiude con l'ace! Game set and match. Ragazzi, se volete vado in bagno e continuo perché non riesco a smettere di giocare. Arrivo subito. Mamma mia, ragazzi. Adesso un attimo. E chiude con l'ace for api. Questo gioco da comprare, raga, una roba... Mamma mia. Ecco, impazzito api. Crazy api. Che drogato, ragazzi. Siamo contro il greco. Ok, il terzo turno, grandissimo. Adesso, vediamo se siamo stancati anche noi. Ecco, adesso ho bisogno del parere di... grazie Api, veramente. Ho bisogno di qualcuno, se ha voglia, magari il mio mister, di capire se l'affaticamento era al 25% anche dopo la prima partita, o se è invece aumentato. Adesso faccio vedere lo score. Un attimo, lo score, vado un secondo in bagno. Dritto è molto forte, tagliato. Rovescio è scarso in top spin, ma buono negli altri. Eh, 49 di affaticamento. Adesso vado un attimo in bagno, poi vediamo cosa mi rispondono sull'affaticamento mio.
ragazzi. Allora, vediamo se qualcuno mi ha scritto qualcosa. Scusate, ero qua. Allora, vediamo cosa. Allora, no, è salito solo di 1%. Ho aumentato di 1. Ah, ok. Ok. Piano piano Scream. Allora sono aumentato solo di 1, ok, 25% è una cosa che volevo sapere. Come devo giocare contro questo greco? È 1,92 il mio giocatore, come me. Allora. Vediamo i consigli, perché non ho ben visto, vediamo il greco come gioca. Non è stanco neanche lui, quindi sarà difficile questo. Maximovic, quanto me lo godo Maximovic, bell'uomo. Tutti belli uomini, io ho uno zoccolo duro di uomini meravigliosi. E ricordo domani, guardate il video di Magic, siamo ancora in quarantina, bene. Questo gioco è una droga pura, ragazzi. Ladies and gentlemen, welcome to this third round men's match. Please welcome the players as they take the court. Vai, siamo di sera, che spot, copertura televisiva mondiale. Sì, bisogna giocare su PES 18 ormai. Vediamo se sarebbe bello partire già sta settimana, vediamo. Ce la faccio. Quiet. Siamo contro Asfac. Però non mi manca il mister. No, ecco, cominciamo di merda. Qua siamo sulla terra rossa, siamo a casa mia. Yes. 15 no. Ace. 30-15. Bello. No, brutto. Ciao Giuseppe e Francesco. Bello. 40-30. Due subito così a gratis, come si suol dire. Guarda, mister. No, ci provo. Di pochissimo. The server has 2 challenges remaining. Deuce. Buono. Advantage. Fall. Bisogna chiuderlo sto game. Cosa ha messo? Ciao caro, ciao Api. Un bacio al presidente. Ci ha portato in alto, ci ha buttato giù e ci riporterà in alto, lo so. Bello, gran colpo. Troppi errori, lo so. Ancora. Grazie Api di tutto comunque, veramente sei tornato con addirittura donazioni, sei il de pazzo, il de crazy. No, no.
Cos'è sta roba? No, vabbè, il Kume è proprio drogato oggi, eh. Advantage. Sta sbagliando tutto quanto quello che può sbagliare. Bravo, si rifà con un ace. Meno male, doppio ace che salva la baracca. Advantage. Tre ace di fila, manco male. Game. Mamma mia. Qua il Kume però fa un salvataggio del miglior Kume, poi la perdiamo, ma va bene così. 15 love. Buon giocatore del Greco. Non mi ha detto i punti deboli del Greco, però il presidente, l'allenatore. Love. È lento negli spostamenti laterali. Ok. 30-15. Sono sulla terra, è proprio il mio elemento. Cioè. Andiamo avanti. Ecco Agi, il drogato dei Carpazzi, quanto me lo godo. No, adesso va. Vorrei finire, solo che sto torneo mi sta prendendo. No, sti errori regalati però. 40-30. Grazie coach. No, vabbè, però due errori così veramente, però sono a cioccolataio, eh. Vai. Speriamo veramente. Sì, forse mal piazzato. Assolutamente mal piazzato. Tutti interni li butto. Solo che fino a questa partita ho sbagliato veramente tanto, eh. No, terzo. 15 love. Tutto là si mette. Io le cazzo interne. Ace. No, però comunque. Questo ha bei tiri. Guarda come sono aperto il campo. Bye bye. Questo è bello. Io ci provo. Qua si è aperto lui bene il campo, me lo salvo. Questo me l'ha un po' regalato lui, però. Ah, peccato. Bellissimo. Sì. Sì. 40-15. Ace. Game. 2-1. Questo secondo me le soffre tanto le palle corte. Bello sto scambio. Brutto. Sto regalando tanto.
Regalo troppi punti però. Ok, mister. Buono. Dopo la vittoria di Russia, secondo me possiamo vincere anche qui a Vienna. Grandissimo successo. Sì, è molto lento, hai ragione. Delizioso. Qua però ho sbagliato io. Vado incontro da... Brutto. No, sti doppi falli. Buono. Buono. Concentrazione come concentration. Buono. Questo non sa stare proprio in campo. 8 ace ma semplicissimi proprio. No, cosa ha salvato? Qua ha fatto un gran salvataggio. Diamo atto al greco che non è male. Perché sti doppi falli ogni tanto? Mamma mia. Ragazzi, siamo nella merda, eh? Ecco. Mi ha breccato così. Questo è proprio un incredibile sti errori. Bellissimo sto... Beh, questo... Grandissimo colpo. Sì, molto più forte Masters. Grande ma mondiali impossibili, si parte col Panama. Beh, delizioso. Come cazzo? Ma come l'ha presa non lo so. Devo stare attento a farlo. Ragazzi, non... Questo si sta gasando. Questo si sta gasando anche tanto. Non deve rientrare in match, nel match. Tutto facile come, speriamo. No. Sto rischiando, solo su 2-0. Sta svegliando. Buono.
loose. Buono. Advantage. Buono. Ottimo. Adesso cerchiamo di vincere il nostro. Niente, sui Smash veramente è una roba inguardabile. Errori gratuiti 12-2, ragazzi. Buono. Grazie, mister. Ok. 30-15. Ok. 40-15. Perfetto, perfetto. Ottimo. Game. Ottimo, ottimo. 10 ace, ragazzi. Mamma che come sì. Difficoltà pro poi. Però sulla terra rossa, fuori dalla terra rossa faccio fatica. Ciao. No. Come gliel'ho messa. Non ce la fa più. Black 30. Non ce la fa più. Black 40. Dai, che andiamo in semifinale. Questo è Vienna, abbiamo già vinto Mosca, possiamo far bene anche a Vienna. Yes, si vola in semifinale. 3-1, 3-1. Game, set, and match. Greco scoppiato proprio. E adesso vediamo, l'avventura continua. Sulla terra, in sti tornei futuri qua stiamo andando più che bene. Adesso abbiamo un armeno, mi sembra, Love. La mia stanchezza è al 26%, siamo messi ancora bene. Lui è al 40%. Allora, nel totale, allora, non è neanche tanto forte, 12 punti solo, mamma mia che occasione. Dritto 53, 48, nel rovescio vince un po' lui, nel servizio stravinco io. Va bene, la potenza perdo con chiunque. Ok, nel servizio stravinco io, o comunque vinco io, nel dritto vinco io, nel rovescio invece vince lui. Cerchiamo di non dargli il rovescio a sto qua. Ok. Milan Love, no, è vero, cazzo. Questo è il nostro idolo. Vai. A questo punto finiamo il torneo comunque vada. Ci voleva una live bella arrogante. Quanto amo le live arroganti. E comunque siamo ancora in una quarantina, cioè, non so se mi spiego. Questo rovescia forte. Servizio di merda, ma è stanco. Ciao Romano. Milan Love, ragazzi. Vediamo, la potrei vincere il secondo torneo sulla superficie terra. Ladies and Vai. gentlemen, welcome to this first round men's match. Please give it up for the players as they take to the court. Vai.
No, ragazzi, è cattivo sto qua, Vai. Ardite Love, perfetto. Teoricamente non diamogli il rovescio a questo. Non rovescio. Ecco. Ok, non rovescio, raga. No, mamma mia, che brutto errore. Gioca semplice. Buono. Buono questo. Buonissimo. Il cume sulla terra in stato di grazia. Per un po' giochiamo solo sulla terra, però, raga, No. Mamma mia, che tiro. Come cazzo l'ha messa? 40-30. Arditelo, magari. Che cosa ha fatto Love qua? Mamma mia. Bene. Ottimo, yes. Si può battere anche questo comunque, No, brutto errore però, brutto errore. Il dottor Puccio si arrabbia. No! Sì. No, sì, no, sì, sì, no. Buono. No! Cosa ha messo? Ma non ci credo. Dopo ragazzi però adesso... No, calma. Dopo voglio aumentare un po' la potenza però, Non possiamo dargli rovescio a questo. Io non sto capendo più niente, calma. Calma. Love, Milan Love è forte. Brutto. Calma. Non diamogli il rovescio. Prova il challenge del rumeno. Buona, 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 buona. Mi servono gli ace. Mamma mia, come mi costringe a farlo giocare sul rovescio. Niente da fare. 2-0 ragazzi, il primo set se ne sta andando così. Semifinale difficile, pensavo più semplice. Vabbè, questo è un fenomeno.
Questo è un fenomeno, ragazzi. Milan Love, ragazzi. Il degno erede. Milan Love. Milan Love Show. Milan Love Show. Qua serve Agi, oltre che il mister. Serve Agi. Eyman è la pallina che corre, me lo vedo Eyman che corre! Che sport. Ci provo Fabri, ma non mi fa giocare sto pirlone. Crollo 3-0 primo set. Sì, ci sono infortuni. Mamma mia che sfida. Primo set volato. Non mi fa giocare, raga. Ok. Dai. Cos'è? Mamma mia. Cos'è? Non mi ha dato l'ace, non ci credo. Che bava. Ace un po' curioso. E la pago, vabbè, giusto così. Calma. Sì, ci voleva questo. Ok. Grazie Nico, se devo provare a spingere però è forte Milan Love. E c'è Agi in panchina, che si spippetta pensando a me e la Giorgina, perché lo si sa che Agi è questo. Appena prende il rovescio. È il classico Love. Buono. Mi sporco, questo qua tira bene i servizi però. Buono. Partita enigmatica. No, regalarlo così. Infatti adesso saliamo un po' su potenza. La resistenza l'abbiamo tirata su un po', adesso però ci facciamo 2-3 di potenza, Guarda che questo è stupendo. Non so, come cazzo? Non ho parole. Ha dei colpi questo mostruosi. Buono. Ha dei colpi sto qua geniali di potenza mostruosi. No. Lo so, Agi. Quando le dai sul rovescio non c'è storia, Non c'è storia. Ha un rovescio fortissimo. Buono. Cosa si è inventato?
cosa si inventa questo? Yes. Nel momento giusto. 40-30. Yes. Buono. Sì, sto armeno, mi fa un po' paura i servizi di sto stronzo. Oh là. Bello, scordinatissimo. 15 love. È il classico love. Lunga. 30 love. Ci credo Enrico, ci credo. Il piccolo Enrico, vai piccolo Enrico. Spacchiamo il culo. No, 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 questo anche Agi ha detto no. Ball on the left far sideline. The ball was called out. Vai. The receiver has 2. 40-0, mi sta massacrando. Non sembra neanche male fisicamente però adesso questo, eh. Buono. Buono. 40-30. Grandissimo. Dai che la ribalto e andiamo al terzo. Deuce. Cazzo che ace. Proprio lui trova sempre la cosa giusta. Proprio il classico armeno. Due a due, peccato, ho perso un'occasione durissima. Buono. No, se sbagli questo sei un pirla. Love 15. Brutto errore, mi può costare la partita sto errore, eh. Buono. 15. Pian pianino. Ci provo. Is challenging the ball on the left far sideline. The Era ball was chiaro. called out. Sto armeno è forte, sto armeno è The forte. server has 1 challenge remaining. 15-30. Milan Love, ce lo ricorderemo fra un po' d'anni. Qua ha fatto un bel salvataggio. E non l'ha capita, grandissimo a... 38. Brutto. Mi girano più i servizi. Bello, bellissimo. 40-30. Giusto Agi, presto dobbiamo fare l'ace. No! Questo risponde anche bene. Bruttissimo questo. Deuce. Partita estenuante. Bello. Attack.
Ci provo, Fabri, non è facile. Oddio, che cazzo è sta roba? Aspetta che mi si chiude il televisore tra 30 secondi, non vedo niente, ma non ci credo. Ecco. Vaffancuore. Ecco. Male, male. No, la lascia andare. Non potevo mettere pausa. Adesso rischio. Adesso è quasi finita. Adesso solo Agi può salvarmi, né Eyman né forse neanche Bianchini. Solo Agi, con la sua arroganza rumena, con la sua perfezione fatta uomo. Ci provo, Fabrizetto mio, il mio coach. Ci provo, però sto qua è forte. Semifinali dure qui a Vienna. Buono. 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 Mamma cosa tira. Ci provo adesso. Mi sono aperto il campo ma non abbastanza. Adesso sì, yes, va bene, va bene. Devo rimanere nel match. Cosa ha salvato, ma cosa salva anche il Cume? Cosa risalva Love? Bellissima sfida tra Love e Veneziano, mamma mia che bella sfida. Adesso è puro tennis, è pura classe adesso, è pura classe. Bravo, bravo anche Love. Ah, ma è mio il punto, che culo. No! Non ci credo. Pensavo di averla messa, è colpa mia. Bravo, bravo, bravo. È colpa mia, ho mollato il joystick pensando di aver già vinto. Grande. Questo è il break più importante di tutti. Solo Agi può salvare tutto. Vai Agi. Risposta agiana. No. Ace 5-3 per Love. Che sfida ragazzi con il piccolo Love. Che roba, che rovescio. Che fenomeno. Che fenomeno. Match point. Adesso so cazzi, mi fa l'ace. Complimenti a Love, comunque un grande atleta, buon giocatore. Salva un match point. Grazie mister. Dai che può cambiare tutto. Dai che può cambiare tutto. Colpi vincenti 21-13. Devo chiudere con una grande risposta.
Ma come cazzo fai a inventarsi ste robe? Questo è veramente un grande, però, No! Mamma mia, ragazzi. Questo secondo set è eterno come il pene di Heyman prima di Bologna. Dai! No, non puoi darmela fuori! Challenging call on the right far side. The ball Non ci credo. The receiver has no Seconda more palla. event. Secondo match point. Che ladrata. No, in realtà no. Aia. Aia, finisce qua. Complimenti a Love, chiude in semifinale. Complimenti a Love. Bel giocatore Love. 0-3-4-2. Il primo set ho fallito in maniera pesante, secondo me. Ho fatto il possibile, ragazzi. Alla fine vince il torneo, lo vince Black, il danese Black. Incredibile. Peccato, peccato. Comunque un buon Love. Ok, siamo collezione in classifica. Ok. 185esimi. Un po' di soldi li abbiamo. Miglioriamo sempre il dritto top spin che mi serve. Ok. Va bene, ragazzi. La classifica ci vede 876esimi, 37esimi. Andiamo a vedere i primi. Djokovic rimane al comando, Zverev sta salendo bene, sta crollando, Federer un po' giù. Complimenti a Zverev. Dominic Thiem bene. I nostri italiani Fognini 16esimo, ok, ma sarà veneziano a vincere contro tutti. Cronologia, ok. Non stiamo andando malissimo comunque, dai. Adesso miglioriamo la potenza nei prossimi miglioramenti. Buono, raga. Raga, io vi saluto, è stata una live stupenda. Ci vediamo prossimamente, forse anche domani potrei portarvi una tennissata. Adesso vado a creare altri 2 o 3 giocatori per PES e ci siamo quasi, ragazzi. Se Api torna, non lo so a questo punto se fare il video, consigliatemi voi se fare il video comunque, perché potrei fare un fallimento sia per Api, però dopo c'è rientro anche di Api, quindi a voi la scelta, onestamente. Sì, è proprio bello. Se no io lo faccio comunque il video di introduzione. Ai, ai. Notte raga, mi sono divertito alla grande, grazie a Fabrizio Bianchini che entrerà in squadra, te lo meriti, cazzo. E vediamo di mettere anche Dottor Puccio, ci saranno dei cambiamenti, quindi può anche essere. Va bene, allora c'è il fallimento, praticamente Api è andato, poi ha capito l'errore fa, dai, inventerò io qualcosa come sempre. Un saluto a tutti, vi voglio bene, siete meravigliosi. Non parlo del Milan perché non parlo del Milan, piuttosto saluto Milan Love. Raga, un saluto a tutti, un abbraccio. Viva Api, viva Bianchini, viva Agi, e il saluto è sempre lo stesso. Ma Heyman è tornato per amare? Ora Heyman non è mai andato via. Questo non lo so, lo scopriremo su Heyman Channel. Ciao.